Grazie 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 Pede Allargati Pede Giocala Tagliela prima Guarda Alex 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 Forza Forza Facci Paolo Facci Paolo Dai Paolo Dai Paolo Forza Paolo Luca Andrea Luca Bravo Dai Erapi Dai Robi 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 Bravo Lorenzo Bravi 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 Robi Forza Siamo fuori Siamo fuori Veloce Chris Forza forza Tua Bravo Grazie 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 Grande Grande Valerio Bravo Gio No Se ti fa Parli No Si Lascia Chris Lascia Chris Fede Vieni qua La palla ferma Vieni qua No Non buttare Ma dai! Dai Andrea! E tu Alex! Eee! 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 Oh sul portiere Danny! Posta via da canale! Oh sul portiere Danny! Batti sul portiere! Posta via da canale! Guarda dentro Ragiona Andrea Oh Luca Prendite no Luca un uomo Luca Paolo, diagonale Paolo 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 Il mio Federico Paolo, Paolo Bravo vai gioca, gioca vai Alex Vai Alex Va bene, bravo Cosimone Eeeh Eeeh Andrea Dio qualcosa Buona macchina B Eeeh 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 Davanti l'uomo, davanti l'uomo, tocca, toccaci, dai, dai Lore, bravo Lore, bravo Lore, bravo Paolo, Cristian, Cristian, alzo il braccio, alzo il braccio, alto, alto, vieni, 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 bello grande fra bravissimo francesco per l'esercizio per l'esercizio per l'esercizio per l'esercizio per l'esercizio per l'esercizio Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.